Lovit è sicuramente un'iniziativa da attenzionare e da seguire. È un luogo dove anche piccole e medie aziende possono mostrarsi al mondo, creare un link fra territorio ed eccellenze enogastronomiche, un turismo emozionale che sempre più avrà futuro nei prossimi anni. Quindi complimenti per questa iniziativa. Effettivamente vediamo delle persone che hanno voglia di darsi da fare anche in momenti di crisi economica. Se non c'è ottimismo non c'è futuro, quindi questo è il luogo giusto per fare attività, per mostrare le proprie aziende, per riuscire ad agganciare clienti turisti che altrimenti non verrebbero in Veneto, quindi è il luogo giusto per guardare al Veneto del futuro. Ringrazio tutti di essere qui, grazie ragazzi. Di essere un polo attrattivo in un posto splendido che secondo me si presta benissimo per il rilancio sia della struttura che del rilancio di questa parte del Veneto e del Veneto in particolare. La Simpresa San Marco è un'associazione imprenditoriale ed autoriale che ha come scopo quello di fare rete, unire e dare tutta una serie di servizi ad imprenditori, aziende, dalla partita IVA alla grande azienda. Lovit perché è un polo, una fiera delle eccellenze alimentari italiane, è vero, però contestualizzata a Venezia e soprattutto nel Triveneto, e di conseguenza non potevamo non esserci. Fondamentale esserci per cominciare a farci vedere, per cominciare a far vedere i nostri programmi e gli strumenti, le opportunità che diamo agli imprenditori, per cominciare appunto a creare rete tra imprenditori nel Triveneto, quindi Veneto e Friuli Venezia Giulia. Siamo qui a Lovit dove abbiamo il piacere di partecipare con i platform per così spiegare il nostro progetto, la nostra azienda che comincia ad avere un grande successo in giro per il mondo grazie alle nostre 40 anni di esperienza, perché non partiamo dai platform e dall'internet, ma partiamo da una gestione di consulenza, management e di marketing, di vendite consolidata in Europa in 40 anni e da qualche anno in giro per il mondo. Direi che i platform è l'evoluzione del management utilizzando strumentazione che è l'internet, ma senza trascurare il fatto che dietro internet ci sono gli uomini, c'è un'expertise, c'è la capacità di professionisti poi di realizzare il business che attraverso internet le nostre aziende vogliono fare in giro per il mondo.